Signori, rieccoci qui con Dredge. Io sono Joker Gaming. Allora, eravamo rimasti che avevamo, se non sbaglio, sì, avevamo appena montato il motore a bielica. Non vedo l'ora di montare questo qui. E questo qui deve essere micidiale. Le reti ne abbiamo da fare ancora, cioè non ne abbiamo modificata neanche una. Le nasse e le reti sono queste che dobbiamo ancora acquistarne una. Allora, lasciamo gli ormeggi e la mappa un secondo. Dovremmo andare qui a vicino a Ingfell. Pontone in Polonia. Però io farei una puntatina qui all'isola di Roccanera prima, anche perché abbiamo adesso aspetta, prima no, beh, cabina, questo qui, esatto, una mente calma. Cominciamo a leggerlo. Lì ci sono le nostre cose per i granchi. Ma adesso possiamo pescare anche qui? Non ho ben capito. Ah, vedi, qua posso oceano, perché adesso posso anche pescare qua, vero? Cazzarola, ne occupa posto questo però. Mettiamo qui così. Ah, esaurito, uno solo. Qui invece cosa abbiamo? Costiero abbondante, no. Ah, vediamo cosa possiamo. C'era qui in giro. Questo è un sgombro. Merluzzo. E là c'è merluzzo. Qua, là non si sa. Ah, lì c'è, eccolo lì. Vediamo se riusciamo a prendere qualcosa. La nostra barchetta sta prendendo forma. Qua possiamo, certo, draghiamo. Molto bene, questo, draga. Esaurito, molto bene. Allora andiamo. Là cosa c'è? Sgombro australe. Beh, insomma, dai, ancora pomeriggio ce la facciamo. Costiero, va bene, dai. Ah, questa roba qui, va bene. Non ci sta nient'altro, perché questo qui non posso metterlo. Ah, vedi. Va bene, allora facciamo una roba di sto genere. Torniamo un attimo a casa. Aspetta che metto il turbo. Per curiosità, visto che sono le 5 di sera, qualcosa ha già raccolto in effetti, però le lascio lì ancora. Allora, pescivendolo. Vendiamo. Non tutti i banchi di pesci sono uguali. Alcuni contengono esemplari anormali, a volte riesce a distinguerli anche dalla superficie. Va bene. Bene, abbiamo raccolto magazzino e magazzino. Perfetto. Allora, abbandoniamo.
spero di arrivare abbastanza in tempo là in fondo. Aspetta che luci. Ah, è accesa, molto bene. Qua cosa abbiamo? Oddio, però no, io devo arrivare in fondo là. Intanto devo arrivare qua. È più che su. Là c'era una cosa che lampeggiava, che ho visto. Che c'è? Niente, è meglio che vada. Bottega. La bottega da decenni. Entra. Ah, è chiusa a chiave, vero? Allora, aspetta un attimo che voglio. Cabina. Enciclopedia. Arcipelago di Midolla. Aberrazioni. È un altro squalo, ma vabbè. Però io adesso, visto che c'è una cosa che lampeggiava qui vicino, andrei. Che era qui, eccolo lì. Gnappetta mormora sommensamente, agitando l'aria che la circonda. Alcune tenui sangue danzano nella sua superficie, sparendo prima che i tuoi occhi possano posarsi su di te. Posa. La fila non risponde al tuo tocco. Va bene. Vediamo se c'è qualcosa da pescare qui in zona, che è notte. Non vedo niente. Beh, non vedo niente. C'è un'altra isola lì più avanti, ma non so neanche dove stiamo andando. Ah, sì, ma siamo distanti non poco. Là c'è un'altra cosa che lampeggia. Ti avvicini a una figura incappucciata avvolta da una veste color blu scuro, il suo volto si vede appena. Pescatore, ti prego, aiutami. Tra il rumore del vento e delle onde riesce a sentire il suo rocco sussurro. Sazia la fame. La figura incappucciata srotola una vecchia pergamena e indica una sagoma. Raffiguratevi in cima, sembra essere quella di un sgombro australe. Ma ho capito, hai bisogno di uno sgombro australe, va bene. Aia, cioè ti ho toccato appena, ragazzo. Ma mi sono bloccato. Mi sono bloccato, non riesco più ad andare né avanti né indietro né niente. Come faccio? Ah, eccolo. Aia. Devo andare a ripararlo. Però è segnato qui qualcosa? No, non mi ha segnato. C'è un'isoletta di stramezzo così. Giriamo intorno all'isola intanto. Perché va così piano la barca? Non capisco perché vada così piano. Ecco che mi viene addosso, ti pareva scafo danneggiato. Allora io direi peschiamo qui. Ah, si vede che è solo un pesce notturno quello lì. Cioè non va neanche avanti e cabina, attività.
Cerca dei cimeli. Sì, ma io devo andare a... Cos'è quella roba lì? L'aeronave 1000 pesi, usciva di sotto le onde e unisce innumerevoli anni che il mare ha inghiottito. È carica dell'ultimo salvataggio. Questa non l'ho capita, probabilmente siamo, così è su due piedi, ti dico che siamo troppo distanti. Non abbiamo le attrezzature, dobbiamo stare lì in zona. E c'è quel mostriciattolo lì che ci ha fatto una per terra. Allora, facciamo una roba del genere. Riposa. Non siamo molto distanti, per fortuna. Volevo andare a curarmi, ma... Allora, intanto andiamo... Cioè, io dovrei andare... Ma siamo già stati qui o sbaglio? Mi sbaglio con un altro posto? Proviamo ad andare adesso che è pieno giorno. Allora, intanto andiamo in cerca di uno sgombro. Merluzzo. Intanto andiamo a dragare quello. Questo qui? No. Mi sa che quello là. Questo qui? No, questo qua. Eccolo qui. Draghiamo come se non ci fosse un domani. Aia. Bene, esaurita. Allora io direi di andare sempre dritto. Oh là, no, mi sono sbagliato. Acque agitate. Ah, superficiale. Questa è... Questo qua è oceanico. Questo è... Ah, costiero. Ma io ho venduto... Perché li ho vendute, mi sa. Allora, qui cosa c'è? Pesca. Superficiale, ma non ho più... mi sembra di averla venduta. L'abbiamo venduta? Non mi ricordo. Vediamo se c'è qualcosa. Non credo, quindi... Ah, guarda, lì c'è qualcosa. Ah, un mostriciattolo. Niente, allora
E adesso noi dove dobbiamo andare? Perché siamo... andiamo via dritti. Giusto? Giusto. Sempre dritti. Mi sa che lì c'è quella simpaticona. Sì, dai. Ci siamo salvati. Mercato del pesce. I gangli si trovano in varie profondità. Quando cerchi il punto migliore per gettare le tue masse ti conviene consultare l'enciclopedia. Ma intanto ti vendo sta roba qua. Questa la mettiamo al magazzino e questa la mettiamo al magazzino. Allora vediamo, cantiere. Io vorrei smontare questo. Costiero, questo è oceanico. Perché al magazzino, vedo, le ho vendute. Aspetta, però adesso, ora che mi viene in mente, bacino galleggiante, ecco qua, nuovo scafo. Bene, abbiamo preso anche il trofeo, scafo migliorato, molto bene. Allora qua, spazi per le canne. Spazi per i motori e spazi nella stiva. 300. Questo costa anche poco. E avrai anche già le cose. Uno, due, tre. 75 dollari, molto bene. Qua invece 300 e questa ne costa 100, quasi quasi. Ma mi mancano i pezzi, un pezzo di legno mi manca. Dopo abbiamo questo. E questo. Ci manca il pezzo di legno che comprerò. Cioè comprerò, troverò più che altro. Ah, adesso ho capito. Magazzino. Beh, finché abbiamo i pezzi io proverei a metterli. Il giorno che avremo il resto faremo questo. E poi c'è questo qui. Il legno ci manca, sostanzialmente ci manca solo quello. Questo non mi ricordo che cos'è. Allora, vediamo. Che forse vado meglio. No, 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 no. Me ne sto qui tranquillo. Riposiamo e partiamo domani mattina.
Adesso potremo andare a qui un attimo a vedere che non mi ricordo, perché non mi ricordo assolutamente perché è segnato. Vedo fuori di qui. Un uomo anziano emerge dalle macerie di un edificio vicino ai barcolla verso di te. Oh, ah, salve. Non capitano molti visitatori da queste parti. Cosa ti serve? Questo luogo non sembra sicuro perché vivi qui. Ah, beh. Ormai da un bel pezzo che mi ostino a resistere qui, anche se a dire il vero ultimamente sto riconsiderando la mia posizione. Sono stato felice qui per tanto tempo. Mia moglie e io abbiamo condotto una vita meravigliosa fino al crollo. Ora sono da solo, isolato da terra e mare, solo con queste rocce tremanti al mio fianco. Posso aiutarti ad arrivare a Ingefeld? Non è così semplice, mio fratello non... Vedi, io vivevo a Ingefeld con mio fratello all'epoca, lui è un baleniere. Le cose andavano male, litigavamo spesso, ma soprattutto per la spartizione dell'eredità dei nostri genitori. Eravamo nel pieno della giovinezza e della stupidità. Quando io e mia moglie decidemmo di trasferirci qui, presi lo stemma di famiglia, lo rubai a mio fratello, ora dopo tutto questo tempo non posso tornare a mani vuote. Dove si trova? È proprio questo il problema. Dopo il crollo di quella creatura, ha trascinato con sé macerie delle case, quei maledetti cunicoli, lo stemma è sotterrato insieme a lei. È una cosa persa, lo so. Nel mio caso, tu lo trovassi un grande stemma che raffigura un osso di balena, ci fregherebbe tutto per me. Lo cercherò. Ti ringrazio, ma ti prego, fa attenzione. Eremita. Che si rivede, ti servirebbe degli esplosivi per rimuovere quegli scogli. Mio fratello Engel li produceva. Sai, per la caccia alle balene operazioni spiacevoli, ma ora che non ci sono più balene, non credo che sia ancora in attività. Cosa dovrei fare? Sistema di famiglia. È sempre una cosa... Rifugio qua in Prace, zona centrale vicino alla grande cascata. Ho segnato nella zona, ma magari potresti cercarlo lì, ma se ti è troppo disturbo non devi preoccuparti. Cos'altro vuoi sapere? Ho saputo di qualche naufragio. La barca ormeggiata ai piedi della scogliera finché alcune rocce cadute all'alto dell'alto prima fecero affondare. Rimasto devastato dalla perdita, come tutti peraltro. Era una bellissima barca decorata con tutti i cimeli raccolti nei suoi viaggi. Quando la marea bassa riesce ancora a vedere i resti dell'albero capolino tra le onde. Cos'altro vuoi sapere? Cosa sta succedendo a queste scogliere? Vengono consumate dall'interno da quel serpente ripugnante. L'hai visto? Nessuno mi credeva, ma poi ha iniziato a divorare i nostri fondali, aprendo voragini sotto le nostre case. È stato come vivere un incubo, svegliarsi di notte al suono di creature che strisciava sottoterra. Ora mi sembra di aver spostato l'attenzione verso altri lidi, ma non senza prima avermi privato di ogni cosa. Cos'altro vuoi sapere? Creatura. Sto scavando dei tunnel attraverso le base delle scogliere. Si diventano buche gigantesche che lascia appena sotto la superficie. Spesso facendosi strada a causa delle frane, quindi se hai intenzione di addentrarci, sta allerta. Se dovessi vederti, beh, dovresti riuscire a seminarlo piuttosto lento. Sembra che tu riesca a navigare tra i varchi. Va bene. Cabina. Attività. Ne abbiamo parecchia robetta qua da fare. Cerca i cimeli, ma
Ma dovremmo andare alla ricerca di tutto quanto, cioè, perché adesso noi siamo... C'è il bacino stellare, la spiaggia storta e la spina del diavolo. Vabbè. Attività. Cerca i cimeli, c'è l'orologio e la spina del diavolo. L'anello, il bacino stellare. Il mio magazzino. No, noi abbiamo solo queste qua che sono sì, i dobloni e basta. Potrei provare ad andare, sì, beh, qua. Intanto andiamo qui. Che dovrebbe essere dentro. Sì. Ma intanto là c'è qualcosa. Non so cosa. Ah, acque agitate, mi serve. Va bene. Abbondante, ma dov'è che vado a venderlo dopo? Beh, c'è lì vicino, sì, sì. Cioè dovrei andare dentro qui io. Mi tocca fare il giro. Quanto dura? Vabbè, draghiamo qua intanto. Qualcosa troveremo probabilmente. Intanto questo lo metto qui, fuori dalle scatole. Ma su, giù, su, su, giù, su, giù. Mamma mia che fatica per tirare fuori un coso. Anzi, questo lo metto qui. Draghiamo ancora. Avrei bisogno di pezzi di legno più che altro. È esaurito. Ma se io, scusa, ma se io volessi andare dentro, devo fare il giro per fuori praticamente. Vuole fare il giro per di qua in teoria, giusto? Sì, in teoria dovrebbe essere giusto. In teoria. Peschiamo anche questo. Sempre buoni, vanno sempre bene. Aspetta, ma dov'è che lo metto? Non ho più spazio. Non ho più spazio. Aspetta, qua e questo lo metto qua. Giusto? Bene.
Vuoi che sia questo? Che roba è sta qua, scusa? Sembra anche bello grande a occhio. Cosa faccio io? Non posso neanche... Perché siamo esattamente dove voleva l'altro. Cosa facciamo? Anche qui c'è pezzi anche qui. Allora io direi di girare. Ma porca, cos'è che ho perso? Mm, la pietra trama. Un brivido improvviso attraverso il fine del midollo risalto in una profonda visione, penetra nella tua mente. Un vento tempestoso poi quando repentinamente investe una grande nave ancora in legno, facendo sventolare le sue bandiere. Un volto senza pelle compare sul tessuto svolazzante, l'equipaggio urla di terrore. Simpatico è. È praticamente mattina. Infatti è enorme, ma non so dove metterlo. Mi ha rovinato questo, mi ha rovinato quello. Posizione. Non so cosa... Ah, stemma di famiglia, eccolo lì. R3, adesso vorrei sapere se questo... No, l'ho perso. Ah, ecco, meno male. Io so capire se questo qui... non posso neanche spostarlo. Oh, che due palle. Se io questo... Vediamo se gli insegnamenti dei Lego di questi anni hanno servito a qualcosa. In teoria... Oh, bene. Adesso ritorniamo in qualche maniera sì, dai. Giriamo a cabina attività. Sì, adesso va bene. Dobbiamo andare per di qui. Qua cosa abbiamo?
Va bene, draghiamo anche queste visto che ci siamo. Su. Boh, perfetto, ha esaurito, va bene. Ma che roba è? Vabbè. Vabbè, riusciamo a pescare quello che riusciamo a pescare, meglio di niente. Qui ci mettiamo. Va bene. È giusto per di qui almeno. Sì. Con calma. Giriamo per di qui. Anzi, mi fermo qui che c'è quel mostriciattolo lì che non mi piace neanche un po'. Mercato del pesce. Questa magazzino, questo magazzino, magazzino, magazzino e magazzino. Molto bene. Il magazzino è pieno. Dopo cantiere. Cantiere. Ripara tutto. Molto bene. Adesso io direi questa qui. Posso mica spostarla. Allora facciamo una robita sul genere. Dormiamo. Lasciamo la cosa qui e andiamo da il nostro amico in fondo là. Vedete, c'è qualcosa, vedete là che è tutto rosso. Eremita. Cosa vuol te? Ora però ho un altro favore da chiederti, lo potresti a Ingfeld, mio fratello, digli che suo fratello è mortificato e che vorrebbe tornare a casa. Va bene? Ingfeld è dietro qua. Dovrebbe essere quello in teoria. Ecco qua, baleniere in pensione. Santo cielo, non lo vedevo da quando li aveva perso lui, lo sapevo. Non so se mi ha fatto davvero arrabbiare andandosene. Ok, va bene, può restare nella mia vecchia bottega, almeno per il momento, ma avrò bisogno di tempo per sgomberarla. Nel frattempo forse potresti fare qualcosa per me. Vedi da un bel po' che cerco di rimuovere alcune macerie dei varchi e tra le scogliere per creare una scorciatoia con gli esplosivi. Sono riuscito a sistemarmi una carica, ma le scogliere sembrano particolarmente precarie quel giorno e non me la sono sentita di farle saltare. Devi soltanto recarti e farle esplodere, non è lontano. Nei tuoi pressi ho posizionato alcune bandiere gialle, non puoi sbagliare. Qualcos'altro?
Attraversa la roccia a sud-est. Segui il canale e vedrai bandiere gialle alla tua destra. A sud-est e dopo a destra. Allora, sud-est. Ma sono segnate? Deve essere questa qui in teoria. Beh, ormai siamo qui, dai. Andiamo dentro per di qua, ora. Qua? No. Una bandiera gialla. Andiamo dentro per di qua intanto. Qui? No. Questo? Bene, gli macelli scomparire, dovresti informare Bagnara. Va bene, cabina, attività, tornare a Bagnara, va bene. Adesso è quello lì che parlavano prima. Ma vai a quel paese. Aspetta, prima mi faccio riparare la barca. Là dov'è? Allora, cantiere. Sì, lo so. 60. Sì, ma così sono rimasto al verde. Dobbiamo andare alla ricerca di pesci a manetta qua. Ce l'hai fatta, abbiamo sentito lo scoppio da qui. Un eco devastante, sono sorpreso che le scogliere non ti siano crollate in testa. E nel frattempo ho finito di sgomberare, va a dire a mio fratello che può tornare a casa. Allora, andiamo a recuperare la metà mancante, diciamo così. Fratello, oh, mi tolto un grandissimo peso dallo stomaco, un fardello tanto vecchio che ormai l'avevo quasi dimenticato. Molto bene, ho preso tutto, sono pronto per andare. Spostiamo il vecchio, va bene, ti porto da tuo fratello, poi faccio un riposino notturno, anche perché avete visto prima sono praticamente senza soldi. Devo recuperare, devo racimolare. Beh, eccoci qui, l'elemento a scoggio vecchio baleniere in piedi sul molo lo sta aspettando. Fratellino, sei a casa, mi dispiace così tanto, sono stato uno sciocco. Siamo stati entrambi, entra, ai bagagli ci penso io. I due fratelli si allontanano lungo il molo, uno dei due si ferma un attimo e si gira verso di te. Ah, straniero,
Se trovi altri macelli da rimuovere, sappi che sto preparando altri esplosivi compatti. Vieni quando vuoi al vecchio deposito dei balegnari. Tieni, offro io per il tuo aiuto. Spero ti possano essere utili, qualsiasi sia il tuo scopo. Ah, beh, costano no, tantissimo, dai. Io direi di dormire. Dormire e anche fermarci qui, sinceramente. Va bene. Allora signori, vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un bel like, commentare e condividere. Come sempre vi ricordo di iscrivervi al canale, di commentare, di condividere i vari social in modo da far crescere me e il canale. Come sempre ancora vi ringrazio per la visualizzazione, a presto da Joker Gaming.